La diretta è già partita. Okay. Buonasera, benvenute e benvenuti a Incontri di Montagna, la rassegna tematica che mette insieme sport e natura, in cui abbiamo avuto il piacere di ospitare diversi protagonisti di esperienze non necessariamente agonistiche, ma più avventurose. È nata la seconda stagione il mese scorso, abbiamo avuto Andrea Carella di Sydney che ha raccontato la sua esperienza sui Pirenei, un trekking autogestito in totale autosufficienza che l'ha portato in giro per tantissimi giorni affrontando grandine, pioggia, ma anche tanti raggi di sole. Oggi invece abbiamo un ospite che oltre a muoversi a piedi si muove tantissimo sulle due ruote e sarà compito di Amos guidarlo verso le sue numerosissime avventure. Possiamo dire che sicuramente Incontri in Montagna offre un nutrimento per l'anima e oggi il menù è variegato, quindi non resta che cibarsi dei racconti di Enzo. Diamo la parola a Amos e nuovamente grazie per essere qui. Ringrazio anche io, non è scontato partecipare a questi incontri, farlo in questi anni terribili in cui sembra che tutto si debba fare online, che solo le cose online siano quelle interessanti. E partiamo subito, siete qui per questo, siamo qui per questo. E Marco prima ha detto sarà compito di Amos guidarlo, non l'ha detto a caso perché tutto iniziò più di 10 anni fa con Enzo che fu un mio cliente, doveva essere una delle tante meteore che vengono a fare la vacanza in Sardegna, 3-4 escursioni guidate e poi sparire, e invece eccoci qui. Cosa era successo? Era successo che peraltro lui non si rivolse neanche direttamente a me, si rivolse a un mio collega e amico che in quegli anni aveva un'azienda più forte della mia, quindi sicuramente Enzo da Google era arrivato a lui, ma questo amico che era Marcello Meroni dell'azienda Icnusa Bike, che nel frattempo ha chiuso, e mi disse: guarda, non ho tempo, te lo vuoi gestire tu? Che nel gergo nostro significa ti passo tutto, non mi devi nessuna commissione, fai tu, io non posso fare niente, va bene così. E così io feci, uscimmo un paio di volte con escursioni di mezza giornata e va bene. Mi sembrava già un tipo interessante. Ogni escursione sicuramente, pur essendo in posti ricorrenti, qua vicino a Sydney, nel sud-est, ogni volta sembrava che il vero fruitore fossi io, perché già lui, non conoscendomi, iniziava con 1000 aneddoti, 1000 viaggi improbabili. E quindi comunque lui ripartì, poteva finire così, invece tornò in Sardegna una seconda volta e volle non più escursioni ma addirittura dei tour, e dei tour, cosa molto rara, senza il pernottamento in hotel, dei tour col pernottamento in bivacco. Quindi dove capitiamo, ognuno ha il suo cappello, la guida sei tu, fai in modo che capitiamo bene. E mi ricordo una delle cose più significative, che stavamo scendendo il Bravaisu da Burcei verso il chilometro 44 della 125, verso Sant'Angelo, verso Sarcilloni, partiti da Sydney, quindi scollinato a Serpedì, eccetera, perché non voleva mica robetta leggera. E a un certo punto del Bravaisu, quasi arrivati in valle, il suo telefono riprese ad avere campo, l'aveva lasciato acceso, arrivano dei messaggi, quindi lui subito si fermò, sicuramente te ne sei dimenticato, lui si fermò e chiamò subito
un suo amico per raccontargli già questa giornata incredibile che aveva vissuto. E io ero poco lontano, che ne facevo gli affari miei, però lo sentì che diceva, sì, la guida, sì, no, notevole, no, poi come resistenza, notevole, no, poi posti, notevoli. E io pensai, ma che stia a gusto, mettersi creare. E poi realizzai, conoscendolo sempre meglio, che aveva tutte le ragioni di essere cauto nei miei confronti. Perché? Perché già, pur essendo un ciclista tardivo, poi ce lo racconterà lui, non ha iniziato né a 15 né a 20 né a 25 anni, come molti di noi, pur essendo un ciclista tardivo, aveva già fatto grandi cose. Ci vediamo, io sono raffreddato, quindi parlerò molto poco, ho già detto quasi tutto, del resto siamo qui per sentire Enzo. Ci vediamo un po' di foto, così ci danno qualche stimolo, e poi Enzo, vedi tu se vuoi riprendere a commentare ciascuna singola foto o andare per temi. Ora vediamo ciò che emerge. Questa è una foto relativamente recente del 20K, che vuol dire 20.000, come va di moda ora a mettere la K a indicare il migliaio, che è un trail non stop che si svolge sulle Alpi, considerato uno fra i più difficili in Europa da fare in mountain bike. Questa la conosco. Qui c'è anche Roberto, qui siamo 2016 se non 2015, il trail della Sicilia. Ovviamente in quegli anni erano tutte esperienze pionieristiche. Trail significa lunga escursione non stop, lunga anche 400 km non stop, che ciascuno si gestisce come vuole. A seconda della impostazione poteva esserci anche una classifica finale in ordine di arrivo, ma per pura soddisfazione, o altrimenti i puristi anti-agonisti l'elenco degli arrivi in ordine alfabetico. E questa l'ho messa perché per significare, diversamente da quanto fanno molti, che iniziano a partecipare agli eventi quando si consolidano, quando diventa figo essere lì, dopo che l'evento si è strutturato e ha avuto appeal. Ecco, non solo il Trinacchia, tanti altri, Enzo, tutto questo è assolutamente estraneo, gli piace ed è sufficiente per andarci. E qui per esempio siamo a Myland 2016, seconda edizione, percorrenza anche notturna, non stop, ciascuno pedala quando vuole, col nostro concittadino Franco Monni. E lì vedete la faccia di Franco piuttosto spaesato, preoccupato. Enzo, no, dovremmo a folla. Qui l'arrivo del 20K nelle Alpi di cui vi ho già parlato. Marocco con Piero Manca è una caratteristica dei viaggi di Enzo, il desiderio di relazione con la popolazione locale. E quindi qui stanno comprando pane, ma non potevano limitarsi a dare i soldi a prendere il pane. Sempre Marocco. Qui ci dirà Enzo, curioso come gli unici alberi nel raggio di chilometri probabilmente, però la legna per il fuoco c'era. C'era. Poi diciamo che Piero era un esperto di fuochi, lo faceva anche con lui.
con la terra. My Land, foto scattata sempre da Franco Monni. Qui c'è un po' di neve. Qui chiaramente penisola, cioè, chiaramente non tanto, in Sardegna se siamo fortunati può capitare. Qui siamo vicini a Comunque Firenze, penisola. una montagna. La foto non direbbe granché, ma l'ho scelta perché è in bici da strada, ossia Enzo è anche un forte stradista e gli stradisti nel mondo di noi mountain biker hanno fama di essere quelli fighetti, schizzinosi, delicatini. E anche in versione stradista Enzo non si preoccupa se il giubbotto pesa quanto tutta la bici, non è un problema. Ecco, qua eravamo in un altro tour che Enzo comprò da me, la traversata Alghero Capoterra, e qui incontrammo casualmente Lenzo Sardo. Infatti vedete che sorrisi, che intesa tra loro due. Cioè questo ragazzo aveva una bici assolutamente dozzinale, è una bici da supermercato, con tutto il rispetto per chi usa quelle. Infatti grande apprezzamento verso questo ragazzo. E aveva questa bici da 100 euro da supermercato, col quale stava facendo un viaggio incredibile. È partito dall'estremo nord, non da Alghero, da Santa Teresa di Gallura, mantenendosi con niente perché aveva le canne da pesca, qui non si vedono, lui era pescatore e quindi cercava di viaggiare il più possibile lungo spiaggia per pescare e mangiare. E mi ricordo che infatti noi avevamo delle olive, gliele offrimmo e sembravano le olive più buone che avesse mai mangiato. E noi da lì dovevamo piegare verso l'interno, andare a Iglesias, e qui siamo nella discesa. Sì. E quindi non accolse il nostro invito di fare un pezzo di strada insieme perché lui appunto doveva tenersi per ragioni di sopravvivenza vicino al mare. Ma secondo me non sapeva neanche quanti olive erano rimaste. Sicuramente. Ma era sardo, no? Sì. Era sardo. Qui sempre lo stesso tour, piena estate, una pozza d'acqua, e ci rinfrescavamo e abbeveravamo così. Ecco, Enzo è la persona che da questo punto di vista mi ha dato sempre meno problemi, ossia capitava di dirgli: guarda, l'acqua è questa. Ah sì, perfetto. Poi certo, scoprirete, abituato all'Africa, questo era comunque un viaggio a 5 stelle. Qui c'era stata la pioggia. La borsa manubrio è... Sì, borsa manubrio, state iniziando a vedere il set di attrezzatura da viaggio in mountain bike. Ci sono set che costano 500-600 euro. Questa è la borsa Prada. Chiaramente Enzo, se 500-600 euro le può mettere per pagarsi il biglietto aereo per la Bolivia, è meglio. Poi la borsa, quello che capita non è un problema. Qui comunque qualche momento di smarrimento c'è anche lui ogni tanto. Questa è la salita per Orbai, ma non dallo sterrato, non lato esterno, dall'interno, lato est, quindi la salita su sentiero mulattiera molto sconnessa. Effettivamente col carico non fu una grandissima idea, però ai tempi i nostri standard erano quelli. Corsica, qua c'ero anch'io. Qui erano in grande forma in Corsica. Era in grande forma. Questo viaggio successe così: eravamo in 5, organizzato da un nostro comune amico che ha un'organizzazione leggera, per usare un eufemismo, cioè lui sa dove ci lascia il traghetto, per il resto si vedrà. Possibilmente deve essere molto duro, devono capitare molti guai, altrimenti non si diverte. Questa era la sua organizzazione.
Quindi ogni giorno mollava uno. E quindi o per ragioni di stanchezza fisica o per ragioni di incompatibilità caratteriale rispetto a questo modo di organizzare, perché poi ci aveva detto no, tranquilli, tutto organizzatissimo, nel senso che non ci avrebbe buttato fuori dal traghetto, quella è giusto l'unica cosa davvero organizzata. Quindi ogni giorno mollava uno, o per ragioni di stanchezza o di nervi o di piacevolezza del viaggio, e Enzo fu quello che tenne fino alla fine. Sì, anche con Piero. Si è distrutto anche lui per un errore che poi racconta. Sì, no, non avevo... Poi ci eravamo tutti quanti ricontrati mano a mano, nel senso che era un anello, quindi chi mollava tagliava l'anello, diciamo, per un diametro e poi ci ricongiungeva. Qui sempre la traversata Alghero Capoterra, riconoscete che è Bosa. Qui c'è la fontana sulla via principale di Bosa, la prima acqua dopo ore. Qui c'è la faccia tu. Sì. Sì, lì dici, è meno male che almeno mi sta pagando, del sì nunca. Qui in Sicilia. Sì, anche questo consigliatissimo dai meccanici per cuscinetti e tutto. Qui se ci fossero dei meccanici si fregherebbero le mani, no? Tipo sì, continua a farlo così poi me la devi portare. Invece non funziona così, continua a farlo e non gliela porta. Si continua macinando cuscinetti Un po' di grasso senza messo, problemi. un po' di grasso. Ecco qua un momento di merenda. Marocco. È finito. Allora, possiamo iniziare con due aneddoti, anzi con uno, così non parlo più. Il primo tour, quello di cui vi ho parlato, cioè la traversata Sinai-Capoferrato attraverso il Sarrabus, lui aveva un GPS, ce l'aveva però sempre nello zaino. Giustamente, stava pagando, ho pagato, non devo lavorare anche da geografo. Però per me fu interessante prenderglielo, un po' frugarlo, perché vidi un waypoint in un posto improbabile. Cioè il GPS da spento si apre su tutto il mondo, poi mano a mano si zoom, e questo c'era un waypoint al centro del Sud America, comunque in mezzo al Sud America, ma non una traccia, un waypoint. Ma è questo? No, questo per quando ero nel deserto salato della Bolivia, io sapevo che dovevo mirare sempre lì a questo punto, ma avevano dato e così sarei arrivato. Questa era la sua massima organizzazione per attraversare uno dei posti considerati più inospitali del mondo. E poi infatti seppi che lì avevi rischiato la vita. Sì. Allora, diciamo, vorrei partire proprio dalla Bolivia, perché purtroppo non ci sono le foto che erano rimaste sul profilo di Facebook, ma siccome non l'ho più usato sono state cancellate, nemmeno io ce le ho. Però sono le uniche foto della mia vita che erano, a cui tenevo molto perché erano bellissime, in uno dei viaggi più belli della mia vita, che è durato 3 mesi. E quindi ero molto orgoglioso, e forse le recupero perché a Firenze avevano fatto un'importante mostra fotografica con queste foto che della biblioteca al centro di Firenze, che poi mi erano state restituite, ma io sono riuscito a perdere anche quelle grandi che mi hanno dato. Quindi quelle ci tenevo e non le ho trovate. Però per raccontare un po' di dove siamo arrivati adesso, della Bolivia, perché la Bolivia è stata così speciale? Perché era un periodo che io avevo fatto il clown in ospedale e anche nelle feste private, quindi
era un momento, ero molto carico su tutto ciò che riguardava contatto con i bambini, ma anche con le nonne, e quindi ero andato in Bolivia col pedale fidentino, con Felice, per portare anche trucchi ai bambini, le bolle di sapone ai bambini della Bolivia, sapendo che andavo proprio in un paese indietro rispetto a noi, che quindi avrei trovato situazioni ancora più genuine, che infatti ho trovato. Quindi siamo atterrati a 4.000 con Felice, però c'era anche suo figlio, cioè io e Felice eravamo proprio una coppia felice, però all'ultimo momento è arrivato anche suo figlio, perché suo figlio non si fidava di mandare suo padre da solo con me in Bolivia, che dice è un tipo un po' strano, potrebbero succedere tante cose. Io invece sono uno che ha viaggiato per il mondo, vi accompagno anch'io, vi accompagno in bicicletta, non era molto allenato e voleva stare con noi, e quindi tutta questa bellezza di coppia tra me e Felice si è rotta, perché lui è diventato il capo della spedizione ed era sempre stressato perché usava Aulin, 2 o 3 Aulin al giorno per gestire vari dolori che aveva, perché era sempre spinto al massimo. Io invece alla sera, quando arrivavo anche dopo 100 km, volevo uscire, volevo andare a conoscere le persone, in questi posti sperduti dove proprio la gente è speciale, quindi non ero andato per fare una prestazione sportiva come Paolo, che aveva una tabella di marcia. Io ho detto, se anche non arrivo a Ushuaia, che sarebbe la Patagonia là in fondo, per me va bene lo stesso, è importante vivere il viaggio giorno per giorno e vedere cosa si incontra, facendo del nostro meglio, perché ogni mattina si partiva regolarmente presto per fare la tappa e tutto quanto. Quindi diciamo la nostra convivenza è durata 20 giorni, poi c'era proprio uno strapotere suo e ho dovuto continuare da solo. E da lì le cose sono andate anche meglio, perché diciamo che ho fatto di più il clown, mentre invece con loro vicino sembrava quasi che facevo una cosa strana, quindi non mi sentivo libero, perché c'era tensione, proprio perché lui soffriva di questi dolori. E quindi arriviamo a un giorno importantissimo, il giorno di Paolo, che appunto faceva il suo 33esimo anno quel giorno, e lui mi disprezzò perché avevo sbagliato una strada nel deserto. E da lì il deserto di sale entrava nella sabbia, quindi c'era da superare proprio quel viewpoint di cui parlava Amos, era legato a un punto per noi sapevamo che era il più difficile, perché c'era un vulcano come riferimento, i sentieri non erano segnati se non da tracce di jeep che però andavano un po' in tutte le direzioni, cartelli non ce n'erano, quindi noi sapevamo più o meno di aggirare questa montagna per arrivare nell'unico paese che era verso il confine col Cile, però dovevamo trovare quel paesino lì. E sapevo dove era il paesino e sapevo che non era neanche lontano, circa in linea d'aria 40 km. Avevo fatto i miei conti, ho detto massimo 10 ore. Invece cosa succede? Usciamo dal deserto e incominciamo a spingere la bici, che era anche pesante. Abbiamo trovato persino dei ragazzi in mezzo al deserto che erano dei militari in una zona proprio nel nulla, dove ogni tanto arrivavano dei rifornimenti e loro passavano tutto il tempo ad annoiarsi lì perché erano lasciati lì in mezzo al deserto. E quindi quando ci hanno visti hanno cercato di darci qualche sì, c'è un paesino, non l'abbiamo mai visto, ma se andate da soli, ma non c'è nessuno che vi aiuti, no, andiamo da soli. Vabbè, comunque spingendo la velocità è calata tantissimo, la mia speranza di andare, non so, 4-5 all'ora, a quel punto forse andavo 2 all'ora spingendo la bici, se ce la facevo. E non solo, mentre io spingevo la bici, la sabbia aumentava e saliva anche leggermente, perché lì eravamo 4.200, ma il punto più alto siamo arrivati 5.200. Con una temperatura di? Ecco, la temperatura non l'ho misurata, però era sempre più verso i 50, cioè il sole era proprio a picco, perché è un deserto, però quando c'hai un po' di movimento in bici senti un po' di aghetta e ti sembra di vivere, di respirare. E lì sentivi proprio... E avevo avuto un'idea importantissima, ho sempre avuto un'idea importante sull'acqua. Avevo detto anche a loro di prendere, rispetto a quanto si pensava, 3 litri in più di acqua, perché dice, non si sa mai. Io mi ero portato 8 litri che all'inizio bevevo con disinvoltura e poi mi sono reso conto che dovevo incominciare a gestire l'acqua perché non ero ancora arrivato da nessuna parte e non sapevo dove era esattamente questo paese. Sta di fatto che mentre camminavo
mi sono accorto che loro restavano indietro, cioè io andavo già pianissimo e loro si fermavano, e io dicevo, già che c'era questo attrito tra di noi, ho detto a questo punto neanche li aspetto, arrivo in cima e li aspetto in cima. E quando sono arrivato in cima era passata l'intera giornata sotto il sole, praticamente sono arrivato a un punto così di stanchezza totale, di forze esaurite, anche se avevo mangiato qualcosa, ma il sole, l'acqua, lo smarrimento del deserto così forte non l'avevo mai provato, che ero proprio, c'è stato un attimo di rilassamento dove ho detto, se devo morire qua, sono pronto. Cioè, proprio, è stato un momento molto bello, ho detto, guarda, se di tutti i posti avevo rischiato di morire sotto le macchine, sulle strade nostre, sono arrivato qui per morire, va bene così, ero proprio tranquillo. Poi in lontananza, vedendo tanti segni di jeep, c'erano anche dei cartelli, allora ho aumentato un po' per arrivare in cima a questa collina, e questi cartelli erano completamente sbiaditi, erano dei cartelli dove non si leggeva niente, cioè erano in 3 direzioni, ma solo quelli che andavano con le jeep si orientavano, ma non c'era scritto proprio nulla. Infatti la foto della mia mostra fotografica sono proprio questi 3 cartelli con l'ombra che non dicono nulla, cartelli bianchi. Vabbè, sta di fatto che ho detto, se domani cerco di proseguire col sole e mi riposo, forse l'acqua non mi basta, quindi devo continuare nella notte, anche perché sapevo che crollava la temperatura, crollavano le forze, finché trovo qualche segno di vita. Dico, magari più avanti qualcosa succede. E allora, anche se andavo pianissimo, però appunto col calo della temperatura ho ritrovato un po' di forze e ho continuato con grande pazienza proprio ad andare forse altre 4 ore, finché ho trovato una specie di pista nel deserto dove non c'erano più i soliti segni di jeep, c'erano proprio segni di camion. Ho detto, qui qualcosa succede, qui sono in mezzo a una specie di autostrada di montagna, prima o poi qualcuno passa. E infatti mi sono messo lì, mi sono sdraiato con la bici, mi sono appoggiato sulla bici, e a un certo punto ho visto una nuvola, e c'erano come dei farettini in questa nuvola, ed era un camion che stava salendo dalla parte cilena per raggiungermi, ma non che io l'ho incrociato così, quindi non è che venivamo dalla stessa strada, lui veniva dalla strada principale, io invece ci sono capitato su questa stradona, e lui ci ha messo circa 1 ora e mezza per arrivare dove ero io, perché saliva pianissimo, tipo, non so, forse a 7 all'ora, perché era carico, non c'era molta pendenza, però questo camion viaggiava pianissimo. E quando sono scesi, mi hanno visto lì come un'apparizione, sono scesi, sali su con noi che ti riportiamo. Praticamente mi volevano riportare alla Paz. Io ho detto, no, ma io sto andando verso il Cile, non voglio andare di qua. Io sono già stato 20 giorni in Bolivia, sto andando verso il Cile. Ah no, allora che cosa ti serve? Ho detto, datemi un'altra bottiglia d'acqua. E poi gli ho chiesto, ma il paese c'è? Sì, il paese è qua, a 20 chilometri, ed è tutto, ho detto, ma è tutto così in leggera discesa? Sì, è tutto così in leggera discesa. Allora mi sono messo il cuore in pace e ho detto, no, l'acqua è più che sufficiente. Se non che persino quei 20 chilometri sono voluti 4 ore, perché c'era una brezza che non avevo previsto, ma c'era, che questo venticello leggero che saliva proprio contro la mia direzione ha fatto sì che io per 4 ore quel paesino sembrava che non arrivasse mai. Io ero sempre lì su questa strada sterrata con un po' di sabbia che quindi frenava la bici. Quindi nonostante la massima fatica ci ho messo 4 ore. E mi ricordo un'ultima immagine che, vedendo tipo una casetta in lontananza, io lì, da lì proprio non mi ricordo niente perché sono crollato, mi sono addormentato lì. E arriviamo però al momento più bello della mia vita. Cioè il giorno dopo che ho dormito, c'era un bambino, una bambina, che mi hanno risvegliato così. E nel momento in cui mi hanno risvegliato c'è stato veramente, posso dire, forse io ho avuto momenti bellissimi, i miei figli, tutte le cose belle della mia vita, ma quel momento è stato proprio una cosa dal cuore che ho detto sono vivo, cioè proprio uno slancio di vita, sono vivo, mi è venuta la memoria di tutto il giorno precedente. Poi questi bambini, lei sorrideva che era, lui invece aveva una faccia spaventatissima perché era figlio del poliziotto, quindi suo padre l'aveva come messo tipo sull'attenti, invece la bambina era la figlia di una donna, che dopo ci arriviamo, perché era l'unica che gestiva una specie di
chiamiamolo, non so come dire, un posto per mangiare, un bivacco, chiamiamolo un bivacco, perché era proprio un bivacco, ed era quindi un ambiente molto più semplice, erano due modi diversi, infatti li avevo truccati poi tutti e due, e lei era tutta sorridente da orso, e lui da tigre, però anche da tigre c'è una foto bellissima dove si vede proprio la differenza tra questi due bambini sui 7 anni. Ecco, si arriva anche ai compagni. 50 kg. Si arriva anche ai compagni, infatti questo è un altro punto importante. Comunque sta di fatto che io dico subito che ho dei compagni ed ero convinto che magari avevo sbagliato io, avevo allungato e loro avevano magari fatto la strada giusta. Ho detto sono passati altri 2 pensando che loro avevano trovato una strada migliore della mia. Invece ha detto no, non abbiamo visto nessuno, sì, abbiamo visto solo te. Ho visto subito, ho detto potete fare qualcosa per seminare? Sì, non abbiamo modo di prendere una macchina perché erano proprio poveri in questo confine, però con la radio trasmettiamo a quelli che fanno i giri con i turisti, a tutti, che c'è queste 2 che da qualche parte sono in bici, quindi è probabile che non che ci fossero tante escursioni, questa zona si chiama Las Lagunas, dove ci sono delle montagne con dei colori meravigliosi e quindi qualcosa passava, però c'era stato un po' di allarme, di tenere d'occhio la situazione. Io mi ero sentito tranquillo anche perché ero sul punto che dovevo soprattutto recuperare forze io perché ero ancora stremato, dopo che ho avuto questo momento positivo dovevo mangiare il più possibile. E infatti sono andato da questa donna che ha incominciato a fare una frittata dietro l'altra, mi guardava con un sorriso, aveva tutti i denti d'oro, guardava come se potesse mangiare lei. È stata una giornata incredibile dove ho passato il tempo a mangiare, a ridere, a scherzare, sia con la bambina che con lei, in uno dei posti veramente più sporchi della mia vita, cioè nel senso che loro vivevano nella stessa stanza, cucinavano, buttavano sul terreno che era di terra, il bambino ogni tanto spazzava le uova da terra e c'era proprio un odore che ti impregnava tutto, cioè che tu uscivi da lì come se ci fossero, non so, dei vapori, che uscivi stordito da questa piccola stanza, proprio una... E praticamente è passata l'intera giornata e verso sera io ero ancora preoccupato e volevo andare di nuovo dal poliziotto per chiedere informazioni dei miei amici. E quando sono uscito mi sono trovato con Felice, che era il padre, con una faccia proprio spaventata, che ha detto ho lottato per la vita mia e di mio figlio come con tutte le mie forze per perché loro avevano passato praticamente tutta la notte a lottare per uscire da lì, poi non so bene i dettagli, non gliel'ho mai chiesto, però avevano lottato più di me e avevano fatto anche un pezzo il giorno dopo sotto il sole. Quindi suo figlio non c'era, era andato direttamente in un posto a dormire, era una specie di, come si può dire, una guest house che c'era lì, forse era l'unica che c'era, perché io non ho neanche usufruito di quello, perché poi sono rimasto nello stesso posto dove ho mangiato, ho dormito lì sulle patate, su dei sacchi di patate che c'erano. Vabbè, comunque ho avuto questo momento di gioia che anche loro ce l'avevano fatta. E lui era proprio il giorno del suo compleanno, mi ricordo questa roba. Quindi ho detto, magari il fatto che non andavamo d'accordo, il fatto che è successo questo, potrebbe o unirci o dividerci ancora di più. E il giorno dopo che dovevamo fare un pezzo insieme ho visto subito che lui era ancora più ostile di prima. Cioè il Felice era diventato come un agnellino perché aveva visto che ci eravamo salvati aveva visto il guaio e aveva visto che era stata una benedizione enorme uscire vivi da lì. Quindi era silenzioso, era grato di tutto. Però suo figlio invece era come se dicesse è tutta colpa tua, anche di una cosa che stavamo facendo. E quindi anche dopo, quando siamo arrivati nel primo posto verso San Pedro di Atacama, che lì c'era una discesa lunghissima, quindi la tappa di quel giorno era tutta discesa, e siamo arrivati in un punto che dice noi abbiamo preso la camera, però qui non ci sono camere, tu devi prendere la camera. Allora lì ho detto, questo è proprio il segno finale della rottura, ho detto va bene, se le cose stanno così, io avevo già proposto
di partire quel giorno, loro invece volevano fare 2 giorni a modo loro, poi fare tappe a modo loro. Ho detto, guarda, ci sono già troppe cose che non vanno bene, da questo momento io con tutto il bene che cioè, ci separiamo bene, però io vado. Da allora ho avuto notizie solo da amici che seguivano dall'Italia, che dicevano più o meno dove erano loro, mi davano diciamo, delle conferme che anche il loro viaggio stava andando bene, anche se abbiamo seguito poi strade diverse. Quindi questa è una piuttosto tosta, ce ne sono sicuramente delle altre, forse quella di cui parlavamo con Amos, una delle più difficili a livello di viaggi l'avevo fatta a piedi quando avevo 20 anni, cioè io a 20 anni, anche se venivo da un paesino che fino a 15 anni ero un ragazzino per bene, poi ho iniziato a 15 anni in autostop a girare e arrivare in Spagna, poi ho cercato di allungare il tiro e avevo trovato un biglietto scontato con la PIA, Pakistan Airlines, che andava a Colombo, pensando di stare un mese, no? Con un po' la disperazione di mio padre, di mia madre, un mese già tanto. Invece in quel viaggio sono rimasto in giro un anno, dando notizie, però di questo anno, dopo aver girato con autobus in uno stile da povero, veramente povero, da indiano, diciamo, sono arrivato in Kashmir, in Srinagar, così, e da lì ho iniziato proprio il momento forse più bello del mio viaggio, quello dei trekking, ma sempre più duri, sempre più impegnativi. Solo che avevo come attrezzatura lo zaino di jeans di mia nonna, che per me era preziosissimo, perché l'aveva fatto mia nonna, però con quelle cose un po' strette. Spallacci, immagino. A volte la mettevo, sì, a volte lo mettevo qui come facevano loro, che la usavano tipo una benda, qui funzionava. Però anche lo scarpone non era proprio giusto, mi era saltata via un'unghia di un piede. Quindi tutta l'attrezzatura non era un granché. E soprattutto un giorno ero con io non sapevo neanche della Nuova Zelanda, però su questo grande cammino trovai uno della Nuova Zelanda che era impeccabile, era giugno, e eravamo sui 5.000, c'era un passo a 5.000 sopra, che andava in Ladakh, e abbiamo trovato una grandine potentissima, una grandine come essere presi a sassate, un dolore, l'umidità, una cosa. Quindi dopo una giornata di 12 ore di cammino siamo arrivati e lui aveva già la noodle soup. Io non avevo mai visto in vita mia uno col fondellino, era tipo un miracolo. Ho detto, lo offrirà anche a me. Infatti quella è stato gentilissimo, l'abbiamo divisa. Però poi quando è arrivato il momento di passare la notte, lui aveva il suo sacco pelo bello, che si è messo asciutto, messo tutto. Io ho cominciato a pensare, ma cosa c'ho in questo zainetto mia nonna? E allora mi sono reso conto che non avevo per niente le cose giuste, quelle che poi adesso so che ci vogliono, tipo un piumino, se al freddo metti un piumino. Non avevo niente di tutto questo, se non proprio... E allora ho detto a lui con grande tranquillità, io se passo la notte qui sono convinto che domani sono morto, quindi io non posso fermarmi, devo tornare indietro, perché poi il passo era ancora più difficile, era innevato. Quindi ho detto, è inutile fare una notte terribile così e poi tentare anche di passare. Posso solo tornare indietro. Ed è diventata una notte meravigliosa perché c'era la luna piena, c'erano dei cavalli che si inseguivano. A un certo punto penso di aver sentito anche un orso nella notte, però non avevo paura di niente. C'era proprio una comunione totale. A me capita nelle situazioni più estreme che magari... C'è proprio una comunione dove tutti, un po' come dicevo prima, quando sei pronto a morire, tutto il resto non ti pesa più. E quindi questi momenti non si raggiungono quasi mai, però in certi casi la natura ti dà questi insegnamenti e ti permette di mollare, cioè di avere quel tipo di resa che dopo tutto in un certo senso fila bene, perché in un certo senso sei preparato al peggio, ma poi di peggio non c'è stato proprio niente, perché è stato facile scendere. Sì, dopo ho avuto un po' di febbre per quest'unghia che si era un po' infettata, e lì mi hanno salvato delle ragazze di Londra che avevano già uno spray, quegli spray si chiama quella cosa un po' arancione, è tipo tintura di odio, che questo dito non guariva, invece con questa tintura di odio e poi con una fasciatura stretta, ecco, una roba così, e mi ha aiutato tantissimo, che se non arrivavano loro io sto dito non sapevo più come rimetterlo nella scarpa, perché il mignolino era diventato grande come
come l'alluce. come l'alluce. E quindi ero preoccupato, dico, ma se non lo metto nella scarpa cosa faccio? Scendo su queste rocce a piedi scalzi, non sapevo bene come affrontare questo mignolino, se tagliarlo, perché erano passati già, mi sono fermato, diciamo, da un pastore che mi ha dato ospitalità, era un pastore proprio terribile, tipo, devo stare attento perché sembrava che da un momento all'altro mi volesse derubare, cioè, io avevo un po' di febbre così, ma avevo uno sguardo di cui non mi fidavo minimamente, avevo un modo di fare, aveva anche dei servi su questa montagna che li trattava in un modo tipo schiavi. E quindi questo personaggio, qui, stiamo parlando di questo posto sperduto, non vedevo l'ora in un certo senso di guarire per scendere, per andare di nuovo a fare poi che poi era proprio tutta la zona, diciamo, un po' difficile, quella zona lì del Kashmir. Quando io sono tornato, addirittura mi aspettavano dei ragazzi che mi volevano picchiare perché erano convinto che io ero stato pagato come guida di qualcuno, di un francese che poi io non accettavo, perché loro erano... Comunque, diciamo, c'era un clima violento nel Kashmir perché era un periodo che volevano stare col Pakistan. Quindi diciamo che il Kashmir, che era stato un paradiso secondo molti viaggiatori, in quel momento lì era pieno di turbolenze. Anni 80. Esattamente era l'86, sì, l'86, questo viaggio era dell'86. E quindi diciamo che non è stato così difficile, non era stata proprio una questione di sopravvivenza, però è stata sicuramente una delle esperienze difficili. Bene, ne sapete abbastanza? Se volete chiedere qualcosa in particolare, la parola a voi. Potrebbe fare un libro. Un libro deve essere. C'è C'è un po' materiale di per... foto, le recuperi in qualche modo. Qualcosa te la diamo noi. Grazie. Posso intervenire un attimo? Posso? Se mi aiuta a Moscardia ne devo fare uno io, però Sul libro. perché mi ha fatto il primo e deve fare che secondo. Non stai. Come che noi aici? Rispondi se non è così. No, non è così perché i progetti sono tutti belli, però progetti nel cassetto, libri iniziati nel cassetto, sono molti. È già stato un grande successo fare il primo, mo c'è... E il secondo si fa peggio o migliore? Non tocca a bere. Non è detto. No, ma riuscisi i torinai, uno sbagli voi taservi. Sbagli voi taservi e a rimbalzo si scontraiano. Però è Enzo che poi con gli sbagliai. Tu sbagli, sempre puoi imparare. In modo di fare un secondo, hai imparato, vai bene giusto. No, ma sovremmo un po' meglio andava bene. E il salvo non mi assassinare. Era bellino, l'ho letto il libro. Bellino. Marco, cosa volevi dire? Come ho conosciuto Enzo, io l'ho conosciuto alla Myland mountain bike, poi l'ho rivisto al Bellevue Trail sulla 190 km insieme a Gianluca. E ricordo che apparve Enzo che veniva incontro a me, diceva, Enzo, cioè, come stai? Ti sei fatto male, quindi sei venuto a farci un saluto. No, io devo fare il giro. Poi che giro devi fare? Vedi, un ciclista con degli stivali di gomma e un braccio al collo ingessato. Dice, ma come? Ma che giro fai? Ma mi sa che faccio la 190, così, va bene. E il giorno andò a farsi un bel giro anche lui. Poi l'ho rincontrato, ne dicevo quando siamo rivisti da quanto tempo, un giorno a Corongiù, io uscivo da lì in mountain bike, ci incrociamo, ci salutiamo anche qua, ci si vede, visto alla fine sei qui in Sardegna per un giro qua e là, ma io devo andare verso una zona che non ricordo se fosse Burranca o qualche cosa. Guarda, non conosco bene quel sentiero che tu cerchi, però un minimo magari riesco ad orientarti.
Partiamo, affrontiamo poi una pietraia in salita che ha un fondo sabbioso perché specialmente durante la primavera e l'estate la carenza di precipitazioni causa questo fenomeno di erosione che rende difficilissimo pedalare. Che succede? A un certo punto io arranco, lui mi supera, squilla il telefonino di Enzo, lui conosce la spende, risponde e continua a pedalare velocissimo, con una potenza incredibile, con una mano sola io. Questo per descrivere un pochettino che cos'era Enzo ai miei occhi all'epoca, ma poi sapendo cosa tutta racconta e cosa anche ancora da raccontare, sono tutti piccoli aneddoti che magari potrebbero fare della nostra biografia degli aneddoti interessanti, ma davanti a quanto appena raccontato impallidisco. Io volevo chiedere a Enzo se è stato più educato dalla vita ad affrontare, diciamo, lo sport, ma lui lo vive più che altro come avventura, o è l'avventura che poi ha educato la tua vita, cioè ad affrontare quindi gli imprevisti, le sfide quotidiane. Alla fine magari si è creato un sistema di vasi comunicanti, immagino, ma da qualche parte è iniziato tutto questo. Secondo te, da dove diciamo, proviene l'impronta che ti ha garantito di vivere tutte queste avventure con, diciamo, tutta la serenità e anche gli imprevisti? Questa è una bella domanda, non me la sono mai fatta. Diciamo che già da piccolo, fino a un certo punto, ero molto spericolato, già da piccolo. E poi invece sono diventato proprio il perfetto ragazzo da scuola, casa, scuola e chiesa. Quel periodo lì, diciamo, è stato forse il più scioccante, perché ho cercato di essere quel bravo ragazzo che un modello che non ti apparteneva. Che non mi apparteneva. Quando poi invece mi sono buttato all'avventura, ho visto che sia nel fare autostop, sia con gli amici, trovavo sempre persone speciali, andando sulla strada. La vita di strada mi dava molto, mentre invece la vita chiusa in casa era un po' una prigione. E proprio perché, come vedi anche Amos, lo sa lui, lo sai anche tu, cioè, quando io poi sono in giro a volte riesco a dare il meglio, vado a parlare col vecchietto, cioè, ho molto questa cosa della comunicazione più diretta possibile. E allora questo mi ha dato tanta gioia e una grande fiducia, che quasi di cercarmi io i guai, perché mi sembrava che i guai che mi capitavano non erano sufficienti. Come dire, la vita va fin troppo liscia. Allora a volte forse per quello, uno dei motivi per cui a volte parto con un'attrezzatura mia, basta che funzioni per me, non solo per fare l'originale, che molti pensano che voglio fare a tutti i costi il bastian contrario, tutti hanno le borse, allora io devo farlo con lo zaino, non per quello, ma che deve essere un'attrezzatura di cui io mi fido, una bici, ad esempio, anche brutta, che però ha fatto tante avventure con me, io me ne innamoro, non la mollo più. Oppure, non so, mi sono rotto il braccio, tutti mi dicono non puoi fare il trail perché il braccio è rotto, io mi dico sì, puoi fare il trail col braccio rotto, ma non che voglio per forza farlo, voglio vedere fino a che punto cerco il limite e dico se poi arriva un punto che mi fa così male o vedo che non ce la faccio, vado direttamente anche in ospedale se necessario. Però voglio vedere dov'è il limite, non quello che dicono gli altri, ma il limite che trovo io. E i limiti a volte li trovi, per dire, una delle esperienze più forti me l'ha sempre data la Sicilia, che appunto in Sicilia ci sono andato tante volte, però sono sempre state esperienze forti in Sicilia, cioè è proprio uno di quei posti che mi aspetta per darmi delle mazzate. Io facevo il giro di Sicilia e uno dei primi giorni sono caduto in un tombino aperto, e ho avuto praticamente un trauma cranico e ho passato la notte in ospedale. Però al mattino ero in formissima, quindi ho firmato per uscire subito. La bici era spezzata a metà e l'ho fatta saldare da uno dei motorini che ha messo 2 tubi all'interno, l'ha saldata e il giorno dopo ho fatto la stessa tappa, siamo arrivati a Agrigento, ero caduto a Licata. Quindi cioè, ci sono dei momenti dove questo istinto di sopravvivenza, che ce l'abbiamo tutti, però in me è particolarmente forte. E quando ci sono cose, diciamo, normali della vita, non viene fuori. Quando ci sono cose un po' estreme, ho avuto anche una grande fortuna, diciamo, perché lo sa Amos, no? Nei trail a volte la bici non era a posto, tipo Tempio Pausania. Era un'incuranza mia, mi ero dimenticato di cambiare le pastiglie, a un certo punto era finiti completamente i freni. Però mi hanno portato una biciclettina da bambino, da ragazzino, e con quella ho finito tutto.
E poi uno dei più duri che mi avevano fatto anche lo scherzo all'arrivo di farmi trovare una biciclettina ancora più piccola, roba con questa. Oppure una delle più dure l'ha organizzata lui, perché le cose più dure io le ho fatte anche in Sardegna. Lui organizzava il Myland e aveva messo un tempo limite di 50 ore per fare 400 km di mountain bike sul Monte Arci. Tutti i miei amici di Firenze che quell'anno volevano venire hanno detto no, ma con un tempo massimo 50 ore non ce la faremo mai. Allora alla fine sono andato solo io. Che la Marmilla non sia tecnica, non abbia dislivello. Invece poi quando ti approcci dici ma non erano altrove le vette qui in Sardegna, e invece è un terreno severo per il single track e per tanti disegni che sono stati diciamo, realizzati. Anche lì avevo considerato una pausa di 2 ore nel posto, come si chiamava, dove si poteva dormire. Arroiamento. Quindi con il profumo della menta proprio lì. Volevamo fare giusto una pausa per cercare di finirla entro le 50 ore, se non che, anche se io mi sono sempre sentito pronto, non è che ho fatto mai allenamenti per arrivare a fare qualcosa. Io anche adesso se uno mi dice c'è da fare questo, io così come sono pronto. Quindi io mi sono sempre sentito pronto, non posso dire di aver avuto o problemi tali o di ginocchio o di altro tipo da non essere pronto. Mi sono sentito sempre pronto se un amico mi invitava a un trail o se qualcosa veniva in mente a me. In quel momento ero veramente pronto, se non che una delle poche volte che ho avuto un'infiammazione al sedere così forte da non poter stare seduto sul sellino. Dopo 100 km, cioè ce n'erano 400, e Monica sa qualcosa, praticamente ero in una situazione di fuoco da non poter appoggiare il sedere sulla sella. Allora uno dice a questo punto cosa fai? Vai via, ti ritiri, vai da qualche parte. No, io non so, mi è venuto dopo un po' di prove un modo di pedalare in piedi dove praticamente stando sempre in piedi o mi riposavo di qua o mi riposavo di là, e quando c'era un terreno particolarmente liscio allora appoggiavo un pochino severo, poco. E quindi quella poteva essere un momento di disperazione per molti o di abbandono, e invece a un certo punto è come se la mente che le ha provate tutte, a un certo punto ho trovato una strada percorribile che ha funzionato. Tutti quelli che me lo dicono, ma ha funzionato per 300 km, sì, sono passate ore, io sono rimasto in piedi. L'adattamento. Se uno me lo dicesse adesso, sta in piedi 20 ore, mi sembrerebbe impossibile, perché tutto quello che sembra impossibile in situazioni normali, quando uno poi è in queste condizioni vengono fuori altre forze, perché Roberto Fanni è un esempio. Io l'ho visto in Sicilia, l'ho visto in condizioni dove proprio lui affrontava tutto da solo, al buio, in condizioni proprio dure, eppure non mollava mai. Quindi aveva una forza interiore che veniva fuori via via, anche se alcuni dicevano ma dov'è, ma com'è, cosa fa? Cioè, ognuno trova la sua forza e non siamo uguali, cioè ognuno ha delle forze, delle qualità diverse, e spesso queste qualità non vengono tanto alla luce proprio perché uno nelle situazioni normali va a trovare le sue abitudini più confortevoli, diciamo così, mentre invece nei trail uno ha la garanzia che qualcosa viene fuori qualcosa in più, perché non so, è proprio una forza che sicuramente abbiamo tutti, che a maggior ragione viene fuori quando uno ne ha veramente bisogno. C'è una domanda? Una e due. Anche due, perfetto. In totale quante mountain bike ha avuto in questo percorso di vita? E la seconda? Così facciamo. Andrebbe in Messico, è già andato, anche la sua montagna. Non ho capito bene. Andrebbe anche in Messico? Andrei volentieri in Messico, Wow. sì. Non sono mai stato in Messico. Ho fatto vari pezzi di Africa, ho fatto Senegal, Gambia, Guinea-Bissau, però ad esempio in America Latina ho fatto solo Bolivia, Cile e un pezzo di poco di Argentina. Certo, ce ne sarebbe. Quante mountain bike ha avuto in totale? Allora, non lo saprei dire, però ad esempio quella lì della Bolivia mi era stata regalata da un carissimo amico di Firenze, Matthew, ed era una bici non particolarmente, una buona bici, una Giant
però una normale mountain bike. Perché io ho sempre trovato che le normali bici a volte sono buone. Forse l'unica cosa che è veramente valida per me da quando giro in mountain bike è il lattice, perché prima cambiavo tante di quelle camere d'aria, passavo intere giornate. Quindi se posso dire che c'è stato un miglioramento enorme è stato per me il lattice. Quello è l'unica cosa che ritengo un cambiamento epocale nella mia vita di mountain bike. Tutto il resto, io ho avuto anche bici degli anni 2000, 26, mentre molti hanno 29, e sono riuscito a fare... Ecco, quella lì non era l'ideale, però mi è bastata per circa 100 km, quindi neanche per... Oppure una volta con lui la Pininfarina, quella è stata una cosa molto importante, perché c'era lui e c'era anche Giorgio Spiga, che è un altro personaggio di grande valore nel mondo in generale, ma nel mondo della bici, della mountain bike. E allora quella volta che c'era da fare un terreno abbastanza difficile sul Monte Arci, l'amministratore, io sono rimasto fidanzato anni qua Alto Sant'Elena con Daniela, l'amministratore di questo palazzo mi ha detto: tu non c'hai la bici, questa qui io non la uso, prendi questa Pininfarina che... E allora praticamente questa Pininfarina non era niente, però loro mi dicono che ero riuscito a fare tutto questo giro abbastanza impegnativo. Molte cose che ho fatto le ho un po' dimenticate, però ogni tanto qualcuno mi dice: ti ricordi che hai fatto... C'è un momento dove la memoria sta calando molto, e ogni tanto però c'è qualcuno che mi dice: ma ti ricordi che hai fatto anche questo, che hai fatto quello? Quindi questo fatto di aver avuto ottimi amici è stata forse la mia fortuna più grande, e nei miei viaggi ho trovato veramente delle belle persone, anche in mezzo a situazioni di estrema povertà. Una volta in Cile attraversai una zona di Valparaíso che mi dicevano: sei passato da quella zona lì, ti avrebbero voluto ammazzare. Cioè hai attraversato in bici una zona molto malfamata. Anche Guinea-Bissau, sono arrivato in una città dove nessuno parlava perché c'era una specie di guerriglia in corso. C'è un'area che un po' la senti, che c'è la gente... Campane della Farnesina. Però finché hai questo livello di fiducia, in un certo senso vai. Adesso sono diventato un po' più pauroso, perché ultimamente mi è capitato un viaggio in Etiopia che avevo organizzato io da solo. Proprio questo nome mi girava, non so se perché Mussolini era andato in Etiopia o perché Bob Marley aveva sempre... Comunque avevo questa voce in testa: Etiopia, devi andare in Etiopia, devi andare... Sono andato ed è andato tutto così storto. C'era il summit di tutti i paesi dell'Africa, però tutti militari. Poi avevo la bici con le camere d'aria, avevo bucato anche lì tantissime volte. Avevo dei segni continui, bambini di strada che tiravano tanti sassi, delle sassaiole continue, con questi bambini di strada che mi dicevano: se ti trovano di notte ti ammazzano. Cioè, mi venivano raccontate così tante cose, tutte negative. Io poi con la gente stavo piuttosto bene, quelli che ho incontrato erano tutte persone validissime, però a un certo punto mi ha preso proprio uno sconforto, una voglia di tornare a casa. E allora mi ricordo che, nonostante avessi questo biglietto valido con un giro che avevo in mente di un mese, a un certo punto mi sono proprio arreso. Ho detto: chiamo la compagnia, se ci fosse un volo torno. E c'era un volo, cioè con 50 euro si cambiava la data, e sono tornato la sera stessa È una delle poche volte che mi sono arreso, perché ormai avevo perso quel livello di fiducia, di voglia, e quelli proprio, devo dire, mi sono arreso. Se no, molti trail anche difficili. Il più difficile nella mia vita è stato il Lazio Trail, che siamo partiti in 28 e siamo arrivati in 4, perché abbiamo avuto grandine 3 volte, pioggia sempre, cioè su 5 giorni abbiamo avuto 4 giorni di pioggia dal mattino alla sera, sempre con questa ipotermia fissa, con questa... Eravamo sempre disperati, in uno stato di allucinazione. Però ogni sera, quando riuscivamo ad addormentarci, eravamo certi di ritirarci il giorno successivo. Invece cosa succedeva? Che al mattino c'era un risveglio luminoso e c'era la voglia di andare avanti, di portare a termine, sapendo che anche molti si erano ritirati. Dice: vediamo come va oggi. E di giorno in giorno siamo sopravvissuti, e l'ultimo giorno c'è stato anche il sole, quindi
l'ultimo pezzo fino a Tarquinia, che era il pezzo un po' più, con meno dislivello, perché anche lì c'erano 15.000 metri di dislivello. E quindi l'ultimo giorno è stato scorreva bene, diciamo, è stato quasi un premio finale della resistenza dei primi 4 giorni, dove eravamo sopravvissuti e tutti gli altri più o meno si erano ritirati. Quel trail, tra le altre caratteristiche, è rimasto famoso perché c'erano, stiamo parlando del 2015, quindi primissimi trail nella storia dei trail in Italia, e quindi anche gli organizzatori qualcosa la sbagliavano, dovevano ancora fare esperienza, ed è rimasto famoso perché c'era un tratto di ben 80 chilometri senza neanche un punto in cui poter comprare roba da mangiare. 80 chilometri senza un bar, senza un paese, senza niente. E quindi chi lo sa si è organizzato bene, chi non lo sapeva poi si è trovato nei guai anche per quello. Anche quello, però più di tutti l'ipotermia, eravamo sempre con questo freddo costante. Io l'unica volta della mia vita che mi sono addormentato in bici in discesa. Cioè, io pensavo, dico, sarà mai possibile addormentarsi in bici? Pensavo, mi rispondeva no, non arriverò mai a una cosa così. Quella volta lì sono riuscito ad addormentarmi, non sono caduto perché ho sbandato e dopo sono rimasto sveglio perfettamente. Ascolta, insomma, adesso cosa stai facendo? Adesso ecco, è importante dire cosa sto facendo. Sei di nuovo in Sardegna? No, adesso vivo in un posto bellissimo, la Sabina, che è una zona vicino a Roma, dove ci fu il famoso ratto delle Sabine. Ed è una zona bellissima perché per certi versi c'ha questi canyon tipo le gole del Farfa, c'ha dei paesaggi che a volte c'ha persino allevamenti allo stato brado di mucche, quindi a volte mi ricorda la Sardegna. Ci sono sardi tra l'altro che vivono lì ed è un territorio bellissimo anche per la bici. Infatti sono entrato non ufficialmente perché non faccio più le visite mediche, io da 25 anni che non vedo un dottore, ho avuto questa fortuna. E quindi non ho neanche il dottore proprio per quello della mutua, se sono andato direttamente in ospedale per cadute così mi sono trovato direttamente in ospedale. Ad esempio una volta, adesso tornando a Civitavecchia, eravamo partiti dopo 1 chilometro in una rotonda, sono caduto su una macchia d'olio e mi ero fatto un taglio profondo e tutti mi dicevano molla, ma anche lì sono andato all'ospedale di Civitavecchia, ho aspettato la cucitura, ho rifiutato l'attacco e alla sera ero di nuovo con gli altri. Quindi anche quello è stato... Ma quindi stai pedalando ancora? Sì, ecco, sì, venivo al punto dell'acido lattico. C'è una squadra bellissima che si chiama Acido Lattico, perché io negli ultimi anni sono stato in un monastero, stavo tentando di rimettere ordine nella mia vita. Monastero buddista, dove ho vissuto e praticato come novizio, come aspirante, neanche novizio. In Italia, si chiama Santa Cittarama ed è vicino a Roma, Sabina. E quindi la mia idea era quella di cambiare completamente vita. Poi mi sono accorto che mi mancavano le cose, appunto la bici e anche altre cose. E allora adesso vivo al monastero, sono diventato un po' un responsabile a gestire, lavoro per il monastero, però ho il pomeriggio libero, quindi ho molto tempo da dedicare a giri in bici, a giri a piedi, non solo in bici, perché l'anno scorso mi hanno mandato in Svizzera, io sono diventato bravo nella corsa in montagna. Erano passati di lì, ci ho messo 4 mesi a diventare bravo, però siccome tutti i giorni facevo 5 ore, a un certo punto, dopo circa 2 mesi, mi sono reso conto che riuscivo a correre in discesa. È la cosa più difficile correre in discesa, perché tutte le volte che finivo una discesa avevo sempre le gambe completamente doloranti. Perché molti credono che la discesa sia facile. Quando vai a fare il trail a piedi, corsa in montagna, vabbè, poi avete le discese. Io temo spesso più le discese delle sedute, perché magari fosse così. Il problema non è solo un discorso di natura articolare, le ginocchia, però a livello di crampi, perché comunque le nostre gambe funzionano come ammortizzatori. Se le gambe non sono ben allenate, di norma parte quale muscolo? Il bicipite femorale.
E avere le crampe lì vuol dire poi non avere più controllo delle gambe, quindi capisco benissimo Enzo, la volta che viene andiamo a farci il CP3 Tour insieme. Ok, adesso non sono più pronto perché ero pronto l'anno scorso, perché è passata una gara lì in montagna, li ho seguiti, loro facevano 100 km, io ne ho fatti 15, sono stato, non dico poi primi, ma comunque sentivo che avevo le gambe allenate per la corsa in montagna, ma perché facevo quello tutti i giorni. Enzo, i grandi perché venivano? Non li conosco. Io quasi non li conosco, a me sono venuti... Allora non è vero che non ti preparavi, vuol dire che eri preparato. No, mi sono venuti 2 volte, una volta che non ho dormito. I grandi tinchiori. Sì, no, lo sai quando mi sono venuti cose? Una volta che ho passato la notte completamente in bianco, senza chiudere occhio, e quella volta dovevo fare la 9 Colli, sono partito, che la 9 Colli era 210 chilometri, sono partito che già sentivo le gambe un po' così, e poi nel finale, quando ero in pianura, prima di Cesenatico, mi ricordo che arrivavano proprio dei campi, però sono quasi sconosciuti, non ho... Facciamo una precisazione in merito a quanto ha detto, perché oltretutto siamo in diretta, questo andrà registrato, quindi certi messaggi su certi messaggi occorre essere precisi. Verissimo che da 25 anni non conosco un medico. Allora, una delle mie grane, in senso buono, magari fossero state tutte soltanto queste, da organizzatore, era appunto il certificato medico agonistico di Enzo, che vuole venire a Mailand, vuole venire al Belvi Trail, non ho certificato. Cosa succedeva? Che da Cozzatto ero io che gli prenotavo la visita medica. Lui aveva la macchina della fidanzata, la famosa 600 gialla, e quindi gli dicevo: Enzo, questo giorno a tale ora ti stanno aspettando lì. E lui, bravo, andava, io così ero tranquillo. Ma altrimenti sarebbe stato impossibile. Sul polso fratturato, sul Belvi Trail col polso fratturato, aveva avuto se l'aveva fratturato dopo il certificato medico, altrimenti non li avrebbero mai fatto, ma aveva avuto la fortuna che partecipava a quell'edizione anche Roberto Fiorino, un fisioterapista bravissimo fisioterapista di Sassari, che pur essendo in vacanza al Belvi Trail si era dovuto rimettere a lavorare per fare la fasciatura a Enzo. Che poi quello che noi diciamo sempre, abbiamo con questo non incontro abbiamo portato protagonisti che hanno fatto delle cose molto particolari. Pur essendo al di fuori del circuito gara, potete vedere, è un agonista. No, non è un agonista, è un avventuriero, un po' come quello che raccontavamo in uno dei suoi libri. Lui sicuramente non si allena, ma si allena strada facendo. Anche Roberto Fanni molte volte mi ha detto, alla fine, quando sei quasi addirittura d'arrivo, se ti senti allenato, perché è vero, ci sono persone che costruiscono allenamento strada facendo. Ovviamente, come uno dei temi di incontri in montagna è la sicurezza, noi diciamo sempre, non prendiamo come esempio le singolarità, ma prendiamole come punto di riferimento per le nostre sfide personali. Però ciò che funziona con lui statisticamente magari non funziona con la maggior parte delle persone, però è utile conoscere la singolarità di una persona come Enzo, perché ci dà modo di capire che molte volte i limiti sono i preconcetti. Io sono parlare che i limiti esistano e ci dobbiamo avere a che fare, perché comunque è un aspetto educativo, formativo, però anche è vero che bisogna puntare un pochettino oltre. Un po' di utopia nella vita non guasta mai, l'importante è farla con le dovute cautele, perché bisogna poi saper accogliere gli imprevisti. Sicuramente lui ha delle doti naturali, ma che è anche curato dall'adolescenza. Abbiamo sentito il racconto, 15 anni autostop, vuol dire abbandonare il porto sicuro, e si è mosso abbastanza bene, direi, perché qui a raccontarci una minima parte di quanto ha vissuto a piedi e in sera alla sua bici. Ha tanta voglia di fare, c'è creatività, perché abbiamo visto che le soluzioni creative come da foto non mancano. Ha voglia di fare, perché se sentiamo che ho imparato a correre in montagna adesso, è qualcosa che comunque stuzzica la curiosità, ma anche il nostro appetito, perché molte volte abbiamo sentito persone dire: ma ormai cosa faccio adesso? A 30, 40, 50 anni mi metto a fare? Sì, abbiamo portato fino ad ora tanti esempi di persone che hanno iniziato a correre o a pedalare a 50, 55 anni,
abbiamo avuto diversi personaggi, diverse persone che hanno raccontato la loro testimonianza. Mi viene a pensare a Tullio Frau, che a 50 anni suonati ha iniziato a correre, ma non a fare le passeggiate, a fare gli ultra trail. È uno dei 5-6 forse al mondo cechi che corre in montagna nel deserto, ha fatto tratte di 150, 180, 200 km. Quindi abbiamo aggiunto insomma alla nostra collezione di esperienze Enzo, che ha portato comunque un po' tutti quanti nei suoi giorni improvvisati in giro per il mondo. Allora, a voi lo spazio per domande, perché sicuramente avrete altre curiosità da soddisfare. Adesso ce l'ha la bici, sì. Una bici con un'ottima confidenza, una bici da poveri, ma c'è un'ottima confidenza. Enzo, ma per 3 anni ti sei fermato o non hai fatto nulla? Allora, diciamo che l'abate del nostro monastero è un appassionato di montagna, quindi io ho stimolato molto le gite in montagna il più possibile. E abbiamo fatto delle cose molto belle insieme, anche se la maggior parte dei monaci non voleva. E poi una cosa che ho stimolato io, che non si faceva, ma che era di andare, diciamo, senza soldi, fare un pellegrinaggio con i monaci. Quindi io praticamente ho portato, diciamo, ma ero io che seguivo loro, perché lì non conta l'anzianità, conta l'anzianità monastica. Quindi tu sei proprio il servitore, perché tu sei l'aspirante. Quindi avevo questo giovane thailandese e un giovane della Norvegia. Siamo partiti però nell'unico periodo possibile, cioè alla fine della stagione delle piogge, che corrisponde a novembre. Quindi faceva freddo e dovevamo andare all'Aquila, attraversando delle montagne. Abbiamo sempre avuto temperature su 0 gradi, quindi dovevamo portarci la tenda, tutto quello che serviva. E poi la passione, diciamo, in Thailandia è di dormire nei cimiteri, perché è una pratica buddista di essere molto familiari con la morte. Allora lui l'ha presa proprio alla lettera, quando vedeva un bel cimiterino di montagna, qui, che poi sembravano fatti apposta perché capitavano al momento giusto. C'era la pioggia, iniziava a piovere seriamente, non c'è niente, dove c'è? C'è il cimitero. E quindi ci sono dei momenti bellissimi dove io dicevo, guarda che Tan vuol dire un segno di rispetto, ma che forse in Italia non è ammesso dormire dentro con i morti nelle tombe, cioè non tombe, cappelle di famiglia. che poi essendo piccoli erano aperti. Se fosse stato uno di città probabilmente era chiuso, invece erano aperti, e lui invece proprio riteneva che quella fosse tipo la sua stanza prenotata. Entrava, ti stendeva tranquillo, questa è la nostra, siamo monaci, e tu vai nella cappellina a fianco, perché di solito i monaci sanno. Vabbè, comunque il giorno dopo un altro cimitero, mentre loro con la ciotola andavano a mendicare il cibo. Quindi siccome io guardavo gli zaini, loro hanno preso sulla ciotola, ed ero fermo, un'altra scena bellissima, perché ero lì proprio una bella pianta appoggiata, così si era sparsa la voce, era arrivato il sindaco di un paesino con 2 guardie in macchina. Cosa? Avete dormito? Noi non avevamo dormito, quindi io non ho detto una bugia, non abbiamo dormito qua, siamo qui perché mangiamo qua. E dove mangiate? Dov'è il cibo? Ho detto, 2 monaci sono andati a fare la questua, quindi torneranno. Quindi c'è stato anche questo momento bello, dove poi sono tornati e lui ci ha semplicemente detto lascia tutto in ordine, tutto pulito. Quindi anche con la gente di questi paesini sperduti c'è stato sempre un bellissimo rapporto. Quindi non sono stati anni dove io non ho fatto niente, delle belle camminate erano previste, ed è un'attività che è di valore anche per la vita monastica, quella di camminare. Allora bisognerebbe fare qualcosa. Hai continuato a muovere per ogni caso. Sì. Quando si fermerà? Poi si fermerà. È una provocazione. Si fermerà o vorrà sempre andare avanti? Secondo te?
Questa... Non è da solo, è anche la politica. Questa è una bella domanda, però ci devo riflettere. Una dote che secondo te deve appartenere a chi fa le lunghissime distanze, gli ultra, specialmente quelli autogestiti. Una volta che è imprescindibile, una volta che tu, diciamo, varchi la soglia di casa, senza quella dote particolare, stai facendo un salto nel vuoto, quindi diciamo la condizione sine qua non, quale secondo te la qualità principe di tutte? Una fiducia nella vita, nel mio caso, una specie di, io la direi quasi una gratitudine, cioè sapere che la vita ti ha dato tanto e che quindi tu hai questa fiducia, che cosa c'è che può andare veramente male. Cioè quando sono partito, anche nei momenti un po' di esitazione così, c'è un momento di fiducia che scavalca ogni cosa. Quindi avere fiducia, non dico in se stessi, ma proprio nella vita, che è molto più vasta di quello che pensiamo di essere noi, diciamo. In momenti lì di solito è necessario, se devi partire è necessario, se no c'è un momento di grande paura. Se uno... Quindi accoglienza in generale, sì. verso tutto. Verso... No, anche l'entusiasmo dell'avventura, perché per dire con Piero, quando siamo andati in Marocco, era proprio tutto entusiasmo, come se fossimo dei conquistatori, ma io di solito non vado con questo spirito da conquistatore, vado più uno spirito più Questo è un tema ricorrente in chi fa lunghe distanze, e ora dirò una cosa ovvia per molte di noi, però mi piace parlarne perché Enzo la descrisse in modo molto efficace non l'anno scorso, ma mi ricordo proprio nel 2015, quando subito dopo il Mailand, con i famosi 400 km in appena 50 ore, gli chiesi come si fosse trovato, e lui nel 2015 questi erano temi molto meno trattati. Se fate comunque ricerca anche su Google di libri sulla resilienza, sono tutti successivi, la gran parte sono successivi. E lui disse: no, ma io non mi sono preoccupato dei 400 chilometri. Ciò che mi interessava era vivere il momento presente, godere di quei 10 secondi in cui mi trovavo lì. A 10 secondi poi uno si fa i 200 chilometri, o 400 o 600, quelli che devono essere. E questa è una cosa che noi, secondo me, non sappiamo più fare, perché anche se razionalmente cerchiamo di difendercene, siamo comunque immersi in una retorica della comunicazione pubblica basata sull'obiettivo, non sulla qualità della situazione esistente. E quindi sembra che per quell'obiettivo, per il concetto di obiettivo, dobbiamo sacrificare tutto. E servirebbe molto di più ciò che invece descrisse Enzo in modo così efficace: educarsi non solo all'obiettivo, ma educarsi alla fruizione del presente. Sì, perché l'accento la maggior parte delle volte si mette o sulla prestazione o sul traguardo, quindi l'obiettivo, anziché concentrarsi sull'intero viaggio. Cioè, comunque stiamo vivendo un'esperienza, se proiettiamo la nostra attenzione verso la meta finale ci sfuggono tanti particolari, quindi l'immersione totale non avviene, e sicuramente uno spirito disincantato aiuta, anche perché molte volte rispondiamo a quale? Alla visione che gli altri devono avere di noi crediamo di essere visti in un determinato modo, anziché concentrarci su ciò che è il nostro star bene con noi stessi nel contesto in cui ci muoviamo. Hai detto una cosa molto interessante, so il tuo nome. Amos, io Luca.
Non sai il suo perché lui corre, quindi non conosce le biciclette, Luca, quindi Sì, è una cosa interessante. Anche se già ho vissuto nell'ultimo trail che ho fatto running, anche io ho iniziato da poco, Marco mi conosce, un po' così da improvvisato. Ho fatto quest'ultra, vabbè, non è un ultra trail. Oliena è un ultra trail perché sì. sono 50 km con 4.000 euro Sì, di dislivello. diciamo che sono partito inizialmente, ho fatto molte corse in solitaria qui a Serperi. Comunque mi piace vivere il momento, come hai detto tu, forse da ignorante nella corsa, non lo so, sono partito forse con il piede giusto, con il tidone. Quindi mi godo il momento passo passo, e mi è capitato proprio in questo trail di Oliena di 50 km dove a un certo punto io l'ho voluto fare più che altro per il paesaggio, perché c'era da fare 50 km, cioè visitare tutta la parte del Supramonte che non avrei potuto mai visitare in altre occasioni. Quindi mi sono iscritto a questa gara proprio con l'obiettivo di visitarlo bene, correndo, un po' camminando, eccetera. E quindi mi sono trovato a un certo punto dove ero in alto, vicino a Piscali, in questo roccione enorme, mi sono seduto lì a mangiare delle noci. Era proprio un momento di relax. E in quel momento mi è squillato il telefono. Ed era l'organizzazione che aveva percepito con il GPS che c'era dato in gara, che ero fermo. E quindi è successo qualcosa? No, invece no, tutto a posto. Mi stavo godendo il momento, perché in quel momento comunque mi stavo veramente, è stata una cosa che mi ha bloccato, cioè un paesaggio incredibile, le rocce bianche di Calcare. E quindi mi piace questa, infatti la vivo con quella diciamo, con quello spirito, cioè andare avanti, e quindi ho sempre chiuso quasi tutte le gare. Tranne una di 60 e passa chilometri che mi ero perso a Cluny Maggiore, preso dalla non so che cosa, avevo perso l'orientamento e sono andato fuori di 8 chilometri, quindi avevo oltrepassato il cancello, però avevo voluto continuare, quindi sono arrivato al buio comunque fuori gara, eccetera. Ed era stata una bella esperienza, anche correre comunque fino alla fine, arrivare alle 10 di notte al buio, mi avevano aspettato e tutto quanto. Però sì, vissuta con l'istante istante per istante, e godersi l'avventura. Molto faticosa però. Infatti volevo chiedere a Enzo che appunto l'unica cosa che mi spaventa, cioè non è tanto che mi spaventa, è che mi ritrovo sempre a capire un po' come gestirla al meglio, è la fase di alimentazione e non perdere le energie, perché comunque è il nostro carburante. Cioè non tanto, vabbè, gli infortuni, gli imprevisti ci possono stare durante il percorso, però la cosa importante è non provare, no? È come quando vai in Vespino, ti trovi a un certo punto, non trovi il rifornitore e sbrodi, e lì cosa fai? Quindi tu come riesci a... Io siccome, tecnico, ecco. diciamo, dove ho fatto più errori sulla mia vita è proprio lì, è sbrodato ce lo siamo nel senso che ne ho... Ho sbagliato questo, è uno che sbroda presto. Non è un regime. No, nessun regime, però ho fatto una sola eccezione in Bolivia, siccome lì avevo un amico che veniva in bici con me, che era un farmacista, mi ha detto non mangiare proteine, cose pesanti, mangia nel modo più semplice come mangiano loro per l'altitudine, se no ti ritroverai a non digerire, a non dormire, da lì viene tutto un circolo vizioso che poi non perdi le forze. Io invece in Bolivia sono stato benissimo, è stato un momento proprio perché ho curato la... Non hai mangiato? No, mangiavo queste belle zuppe che mangiano in Bolivia, che hanno dentro anche un pezzettino di carne di lama. Quindi hai messo carburante? Sì, c'è un po' di tutto, un pezzettino di lama dentro, un pezzettino di carote, di patate, c'è un po' di tutto, ma se tu mangi questa zuppa e ti fili, sai bene. No, però è un trita tutto, cioè, tutte le culture alimentari del mondo gli vanno bene. E ha dalla sua, anche Bartali era così,
in tempi in cui non esisteva una grande ricerca scientifica, la capacità di digerire senza fatica molte volte faceva la differenza, perché erano watt che immediatamente nascevano rispetto a un altro che magari ci metteva un'ora in più. E Enzo, oltre questo, ha dalla sua che anche dorme facilmente. Io l'ho visto dormire in posti incredibili. Cioè, il bivio di Sant'Antonio di Sant'Adi, dove passano le camionette dei militari di Capofrasca in continuazione, poi c'è il bar, si parcheggiano i pick-up dei pastori in continuazione. Immagina il pick-up non esattamente euro a norma, sia come acustica che come gas di scarico. Lui sulla panchina a mezzo metro, non firande uscirai. Quando siamo dovuti ripartire, per favore, Enzo, sì, va bene, andiamo. Però lui nel frattempo aveva recuperato, noi no. Tu fai microsoni, Enzo. Allora perché c'è stato... gli succedeva quello, Albo? Perché gli succedeva? Rispondi, perché gli succedeva quello? Non lo so, lui è da 25 anni che non vede un medico. Facciate benzina, che energia fu. Io mi ricordo una E cosa. allora ti torni in bicicletta, che energia, spaccia tu. Eravamo seduti in sempre al Myland e c'era Giorgio che si era già specializzato nei microsonni, cioè lui riusciva, io l'ho battuto, seduto, giusto? seduti tutti così scomodi, seduti così, e io l'ho battuto clamorosamente perché praticamente dice ok, abbiamo 10 minuti, adesso io faccio il microsonno. Il tempo che lui ha detto così io stavo già rossando. E tutti disperati perché loro non solo erano seduti, ma vedevano uno che neanche col calzone. Diciamo che l'alimentazione, il riposo e riuscire comunque quindi a recuperare sono degli aspetti che sicuramente ti danno un vantaggio su chi moltissimi insomma, vivono anche la gara, comunque l'esperienza che si sta per approcciare con un po' di tensione, che non necessariamente possiamo chiamare ansia, diciamo con uno stato di attivazione fisiologica che ti prepara allo sforzo, ma dovessi dormire in quel momento è Morfeo in pensiero, magari è andato al bar con gli amici non ti calcola. Chi invece riesce a dormire durante anche lo sforzo, diciamo, mettendo da parte il colpo di sonno che non è mai diciamo compagno gradito d'avventura, però riuscire a dormire vuol dire ricaricare le pile e avere anche quella serenità che ti porta comunque ad affrontare tutta la fatica. Sì. Abbiamo, essendoci questa diretta, tre domande da casa. No, due. Una che non manca. No, non credo. Sono cose che Piero saprebbe già. Prima domanda: come è riuscito a mantenersi durante questi viaggi? Seconda domanda: lo yoga e il buddismo quanto aiutano la sua capacità di essere resiliente? Lo yoga non l'ho mai fatto. Ho avuto anche una fidanzata che lo insegnava, ma non ho mai fatto yoga in vita mia e nemmeno stretching, quasi niente. Meditazione? Ho provato 3 anni. Buddismo? Il buddismo sicuramente, cioè l'insegnamento diciamo dei grandi maestri della storia. Io mi sento anche con una base molto forte nei greci e anche nella base cristiana, quindi ritengo che i grandi maestri hanno insegnato cose molto simili sullo stile di vita, su un rapporto diretto con la natura, e quindi sicuramente questi insegnamenti mi sono rimasti nel cuore, sono parte, però vanno poi appunto vissuti. E quindi volevo rispondere prima alla prima domanda. Io ho fatto lo spazzagamino per 30 anni, quindi tutti i miei viaggi era un lavoro che ho sempre guadagnato bene, ho cresciuto figli e tutto facendo questo lavoro, e mi dava anche la possibilità di fare dei viaggi, e tutti gli anni andavo da qualche parte, non sempre in bicicletta, a volte viaggi anche un po' più facili, però almeno un mese all'anno per qualche posto anche fuori dall'Italia. Però il mio cuore è rimasta l'Italia sempre al primo posto, cioè per me
certo senso basterebbe la Sardegna come un continente che, anche se ho fatto tanti giri, tante traversate, di qua penso di conoscere pochissimo ancora della Sardegna rispetto a tutto quello che si potrebbe fare anche solo in Sardegna. Quindi non è che uno deve andare per forza in Bolivia, anche, cioè, ritengo che sono stati dei viaggi bellissimi, ma non li ho ad esempio ripetuti, per il fatto che l'Italia mi basta, cioè, penso che tutto il tempo che ho non devo per forza prendere un aereo e andare dall'altra parte del mondo. Ci sono ancora migliaia di posti in Italia, anche se l'ho girata tanto, non c'è una regione in Italia dove qualche giro io non l'abbia fatto, in Calabria, Puglia, ho fatto dei bei giri, in Toscana tantissimo, però diciamo più di tutto Toscana e Sardegna, che ho girato tanto. E poi appunto i soldi non mi mancavano perché lavoravo tanto come spazzacamino e mi sono ritirato solo adesso che ho provato a fare la vita da monaco, che ero rimasto quasi senza lavoro perché avevo rinunciato al lavoro da spazzacamino. Invece adesso che non sono più aspirante, però sto comunque lavorando part-time, i figli non li devo più mantenere io perché sono già indipendenti, quindi entro in una fase della vita completamente diversa dove avrei anche, se mi viene lo stimolo giusto, avrei anche la possibilità di fare viaggi ancora più lunghi e più importanti, perché ho meno impegni appunto con i figli e con mio padre morto, quindi tutto quello che era importante di persone a cui star vicino, in certo senso queste persone non ci sono più, quindi avrei anche questo. Però al monastero sto molto bene e la Sabina mi basta, perché è una regione che, anche se sto esplorando, però non finisce mai, perché appunto ogni giro, anche la stessa montagna è sempre diversa. Anche oggi sono stato sulla Sella del Diavolo e mi è sembrata molto più dura che in passato. Ho detto, proprio perché avevo la bici di Amos, che anche Amos c'ha uno stile tutto suo, che anche la sella era altissima, quindi io non avrei mai, per il mio modo di sopravvivere, non avrei mai messo la sella come la mette lui. Però non volevo toccare la sua bici, anzi è già sacra la possibilità mia di cavalcare la sua bici, e quindi l'ho lasciata così com'era e mi sono adattato con difficoltà a questa posizione che per me è veramente strana, è proprio il contrario della mia bici, la sua, è come se fosse tutta assettata proprio per lui, che è completamente diverso da me, è una delle persone che io amo e stimo di più, però è completamente diverso da me. Io pago i biomeccanici per cercare di non perdere qualche fatto. Lui chiaramente ne può fare a meno, come si trova va e non ci sono problemi. Facciamo una precisazione in merito alla prima domanda. Enzo ha detto da spazzacamino guadagnava abbastanza da poter poi investire i risparmi da spazzacamino in Toscana. Lo spazzacamino in Sardegna non sarebbe stato così semplice. No, io conosco uno a Forni che va molto bene a Forni. È venuto a imparare da noi, è venuto a Firenze, ha imparato da noi, lui faceva il muratore, ha imparato da noi, è tornato ed è andato a Gonfevele, c'è tutta la zona di Arizzo, di tutta, va molto bene. Nei tuoi primi viaggi, quando eri minorenne, 15-16 anni, i primi viaggi da autostop, lì ad esempio non avevi un'economia che ti sosteneva? No, però come dire, lì ero proprio predisposto alla povertà, adesso mi pesa la povertà, non sono più così. Hai fatto qualche lavoretto lì, oppure c'era in qualche modo una forma di solidarietà verso il viandante? No, allora innanzitutto era un mondo diverso, quando io ero piccolo fare autostop c'erano stati i figli dei fiori, c'era ancora quello, quindi tu non aspettavi molto, in qualunque posto. Io sono arrivato nel cuore della Germania così, boom, in un attimo. Quindi c'era questa sorpresa, metti il dito così, quasi avevi paura, dove mi porti? Io vado. No, per dormire a mangiare, ad esempio. Ecco, dormire. Quindi qualche soldo in qualche modo va a riempirti le tasche. Sì, allora poi avere una merce di scambio. Ciao. Grazie. E quindi lo sai che non ho un ricordo preciso di come ho sempre mangiato, non mi sono mai trovato.
Però non ho un ricordo preciso di come... Ah, sì, qualche volta, non so, mi fermavo, ad esempio, in Germania ho lavorato in un posto, una specie di kibbutz, era una donna israeliana che aveva messo un posto per le fragole, e lì c'era tipo una comune, e quindi poi c'era sempre qualcuno che poi diceva vieni da me. No, ecco, adesso sono più attento a dove si mangia, a come si mangia. A quei tempi ci pensavo molto meno, adesso devo dire che sono un po' più legato a questa abitudine, soprattutto il mangiare. Ho proprio paura di restare senza, è una delle mie paure, sono sempre stato affamato, e anche adesso pensavo che la vita monastica mi limitasse, perché noi mangiavamo una sola volta al giorno. Però invece devo dire che adesso che sono uscito da questa disciplina, diciamo, sento che questa fame c'è ancora, cioè non è facile. La fame è una cosa forte, diciamo, è un istinto legato, come diciamo, finché digerisci tutto. È un bisogno primario. Poi io vengo proprio da un ambiente dove tutti i miei amici hanno sempre fatto queste goliardiche, dove mangiare, bere insieme era proprio uno degli aspetti più belli per me. La condivisione del cibo, anche in termini di accoglienza quando si viaggia, è un aspetto fondamentale. Tu parlavi della conoscenza del lato dell'incontro, del fermarsi a parlare con chi ti capitava davanti. Il posto più bello era in Senegal, no? In Senegal facevano questi bellissimi piatti, giocavamo a calcio, mangiavamo da questo piattone insieme, solo la nonna e i bambini col mocio mangiavano in un piatto a parte, giusto per... E loro mangiavano poco, questi ragazzoni senegalesi, belli, alti, che avevano giocato calcio con me, cioè dopo facevano 4 cose di riso con un po' di pollo, e vedevo che si fermavano. Io mi stavo imbarazzato perché dicevo, ma non abbiamo neanche iniziato. E mi mettevano, erano così gentili, che spostavano il pezzo di pollo verso di me. Io dicevo, no, ma mangialo tu. Però loro a un certo punto stavano lì proprio che facevano capire che erano a posto. Io continuavo a mangiare per altri 20 minuti, cioè spazzolavo via, vedevi la mia zona di questo piattone, la mia zona così vuota. Era proprio l'ospitalità, diciamo, cedere il più possibile, o le parti migliori all'ospite, l'ospitalità. Sono spettacolari in Senegal su questo. Però mi stupiva che mangiavano, erano abituati probabilmente dalla nascita a mangiare poco, e mangiavano, rispetto alla grandezza, mangiavano veramente molto meno di noi. Avevano anche meno colesterolo, è la vita migliore forse. Non lo so. Una curiosità tecnica. Prima quando lavoravi per conto tuo eri libero di fare tutti i viaggi che volevi, quando volevi, naturalmente non dovevi chiedere niente a nessuno. Adesso avessi lì in monastero, che problemi abbiamo con la scelta dei viaggi, dei tempi, dei permessi? Ecco, sai libero ugualmente, quindi sono le ferie. o dovrai cedere qualcosa? Bravo, proprio hai fatto la domanda che mi sto facendo, non lo so ancora perché questo lavoro ho iniziato da un mese, quindi, però sento che il punto cruciale appunto per la mia vita, per lo spazio di libertà che voglio, è legato proprio a questa domanda, che quella giusta dose di avere un impegno per cui ti senti anche utile alla comunità, utile agli altri, quindi non hai una crisi esistenziale dei 60 anni in cui viene compensata la mancanza della libertà. Si diceva faccio solo viaggi, potrei dire io a questo punto avrei la possibilità di faccio solo viaggi, però mi potrebbe dare anche come uno sballo troppo forte, già i figli sono per i fatti loro, io amici spassi qua e là, io che giro così già tendo a girare troppo io, quindi l'idea di una comunità così bella, in un posto in mezzo alla natura, dove io mi sento utile. Una cosa compensa la mancanza dei viaggi quasi bulimici. Anzi, c'è una grande gratitudine di poter dare un servizio, cioè riuscire a cucinare per 30 persone. Io sono molto felice. Vorrei stare di più in cucina, perché quando io cucino... Forse hai bisogno quindi, dopo tanti anni di estrema libertà, di un limite che arriva dall'esterno, poi magari rilanciarti verso un appetito maggiore. Io un contenitore l'ho sempre cercato nella vita, una disciplina che non ho mai avuto, perché diciamo che sono partito da una serie di disavventure a livello educativo, diciamo così.
disavventure a livello educativo, quindi cercavo quella disciplina che non avevo mai avuto, che ho avuto, adesso è inutile descrivere, però le cose complesse. E allora poi, però di fatto, quando poi c'è veramente una disciplina, a volte sono io che devo andare a modo mio per la mia strada. Però non è che io vorrei fare l'eremita, io infatti anche nei viaggi non ho mai cercato, poi mi sono trovato a fare viaggi anche lunghi da solo, però io il mio numero ideale è 2, cioè un compagno. Infatti quando sono arrivato ho cercato e ho avuto la fortuna di trovare Amos e non avrei mollato mai, cioè non tanto per il fatto del pagamento meno, perché era veramente un compagno speciale che non solo ti spiega anche la storia, la cultura di un posto, cioè andare da solo, potevo fare anche una prestazione migliore. Poi giravo in Sardegna così, sì, magari parlo una volta con un pastore, però quello che mi dice lui, tutto quello, la profondità delle sue conoscenze. La narrazione del territorio, ma anche il fatto di poter dialogare. Sì, dialogare, un compagno che se sei sotto la pioggia ridi se sei con un compagno, se sei da solo magari ti affliggi di più. Quindi per me il numero 2 è sempre stato l'ideale. Quando sono partito in 3, come nel caso io e Felice... C'era il terzo incomodo. Sì. E una volta la stessa cosa sul sentiero di Santiago di Compostela. Partiamo, dovevamo essere in 2, si unisce un altro. Anche lì è andata male perché pioveva sempre e loro a un certo punto, siccome avevano i vestiti tutti inumiditi che puzzavano tanto di sudore, di umidità, così a un certo punto hanno detto no, noi così sporchi e sudici non possiamo più, dobbiamo stare qui all'ostello finché smette di piovere. Non smetteva mai, sono stati 10 giorni, io praticamente ho fatto 10 giorni da solo perché loro ogni tanto mi hanno detto ma siete partiti? No, perché ancora piove. Ho detto, ma io intanto sono già avanti, non mi posso aspettare, io sono avanti a 80 km, il giorno dopo ero avanti 160 km, cioè con questi tapponi a un certo punto ho detto via, li ho persi di vista, io sono per la mia strada. Un percorso così si fanno tantissimi incontri, quindi alla fine... Sì, ma non in bici, lì erano tutti pellegrini certo, a piedi, io facevo dei pezzi con la bici in spalla così, e a volte davo molto fastidio ai pellegrini a piedi, perché la bici va più veloce e ti trovi, era tipo inizio maggio, ma già in certi punti ce n'erano già tanti, te li trovavi in mezzo, qualcuno addirittura si è preso uno spavento, perché era una discesa che gli passai vicino, si accasciò al suolo, pensavo di avergli causato un infarto. Quindi non era adatto da questo sentiero. Quindi l'hai fatto tutto da Ampia al sì, e l'ho fatto, l'ho anche allungato, ho fatto anche Finisterre, Bups, in 12 giorni però facevo... Quindi l'hai fatto in bici? Sì, veniva un centino al giorno più o meno, però erano anche... c'era anche tanta pianura. Ma l'hai fatto a dormire sempre in ostello, in posti così o anche... Lì sempre degli ostelli che a quel tempo erano, non mi ricordo, 9 euro, c'era il prezzo fisso. Era il 2000, uno dei primi, 2006-2007. So che adesso è cambiato un po'. È diventato un business ormai. Però comunque il servizio di supermercato. Già allora chi la faceva in bici lo faceva sulla strada, non lo faceva sul sentiero. Io invece insistevo per andare proprio anche nei sentiero. sì, gran parte era pedalabile, a qualche punto dovevi fare. Abbiamo qualche altra domanda? Bene, sembra di no. Allora, vi ringraziamo per aver partecipato. Grazie a voi. Se chi ancora non fosse nell'indirizzario, se volete essere contattati per i prossimi incontri, lì c'è un modulo in cui lasciare la vostra mail, chi vuole. Marco, se dici già qualcosa sul prossimo? Allora, per salutarvi, noi concludiamo il 2023, ma il progetto continua perché siamo alla seconda stagione appena iniziata. Vi diamo appuntamento per venerdì 19 gennaio alle 18 o 18:15, dobbiamo ancora stabilire questo dettaglio. Torniamo alla biblioteca comunale di Sinnai. Ringraziamo ovviamente il MUA che ci ha accolto, è un grazie immenso che ci ha dato la possibilità di avere, altrimenti avremmo chissà quando ha avuto la possibilità di potervi garantire i suoi racconti.
E il 19 di gennaio torneremo con il GR20 raccontato ma anche presentato in forma di libro attraverso la penna e le parole di Stefano Vascotto, che ha compiuto quel viaggio che è considerato comunque il trekking più duro d'Europa ancora, e poi ci racconterà altre sue esperienze col kayak e il giro per la Sardegna e altri luoghi, ma prevalentemente insomma, il cuore della serata sarà il GR20 della Corsica. Un giorno speciale perché è il compleanno di mia mamma, che è morta più di 30 anni fa, 19 gennaio. Di questo Stefano Vascotto. L'hai conosciuto l'ultimo incontro? Ah. Forse l'ho incontrato nel traghetto, ma non era lui. E poi ci aggiorneremo sulla faccia, abbiamo già un'altra data, ma non quella di febbraio, abbiamo quella di marzo, ma ne parleremo a gennaio e poi si vedrà. Ancora grazie di tutto, perché è stato un bellissimo incontro. Grazie, arrivederci. Piacere. Alla prossima la risposta. La prossima ci provo a rispondere alla prossima volta. Grazie.